Stiamo facendo una mega sfilata C'è la merda a terra però vaffanculo Grazie a tutti Siamo tutti Con tutti i bambini Attenti alla pompa 6 Questa è la pompa 5 Abbiamo fatto benzina a 3 e 2 Alla pompa 6 Beppe Fa la cà Fa la cà Fa la cà Ci siamo già fatti un'ora e mezza Di autostrada A mo direzione Forca da cero Bananino che corre E bananino in su Non sento un cazzo Sento solo moto Tu non hai visto niente Buonasera Il panico Il terrore La paura Ma che cazzo Mi immagino quella Quella ragazza Così che in moto a 130 che sbettolano Signorino Stiamo facendo una mega sfilata Perete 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 Sì ma le curve quando iniziano Alla fratellino Mamma mia quanto è alto Altissimo Ho paura! Qua se fai lungo in curva cadi giù e da un centinaio di metri Si faci la notte, bambi e da un centinaio di metri e da un centinaio di metri Grazie a tutti. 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 Bellissimo, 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 mamma mia, mamma mia. Oh no, non è l'ultimo, non è l'ultimo. mamma del carmine frate sto demolito come cazzo è bello la frate bellissimo è stupendo prima dove siamo stati dove stavano le nuvole era troppo bella troppo bello bellissimo ma tu quale c'hai? il cb650 ma hai dei potenziali ma tu hai mai detto quanto a due cilindro? no ma sempre a 4 solo l'unica rottura di palle e che fino agli 8 ai 12 voglio è stato un piacere di pazzi qua del tempo is not good ci vorremmo voglio un bacione un beso attente alla bomba